Se oltre a privarmi della carne non mangio nemmeno latte e derivati, il calcio dove lo trovo? La cosa buffa è pensare ai grossi mammiferi quali mucche, buoi, elefanti, giraffe, cavalli, zebre, che sono grossi, hanno una struttura imponente e loro non mangiano né latte, se non fino allo svezzamento concluso, non mangiano di certo formaggio, non mangiano la mozzarella, non mettono la spolveretina di formaggio grattugiato sulle loro pietanze. Loro il calcio lo prendono da dove? Dall'erba. Vuol dire che gli alimenti che contengono più calcio biodisponibile sono proprio quelli di origine vegetale, in particolare i vegetali a foglia verde, larga e le crucifere. Sono quelli che contengono più calcio maggiormente biodisponibile. Non bisogna soffermarsi solo a vedere quanto calcio è contenuto in un determinato alimento, ma quanto di quel calcio l'uomo è in grado di assorbirne e utilizzarne a livello dell'organismo. Questo vale anche per le donne in menopausa che quindi necessitano di più calcio? Certo, non solo per quanto riguarda le donne in menopausa, ma anche durante lo svezzamento, in gravidanza, durante l'allattamento, negli sportivi, negli anziani, che di solito hanno un'alimentazione più ristretta. I cibi migliori sono proprio rappresentati dalle crucifere, che hanno la massima biodisponibilità di calcio. Questo perché hanno il minor contenuto di ossalati. Gli ossalati sono delle molecoline che a livello intestinale legano il calcio e ne prevengono l'assorbimento. E guarda caso i cibi più ricchi in assoluto di ossalato sono proprio il latte e i formaggi.